giù con figlio mia, tristezza picca picca, quando mangia e quando si gira, quando fai un loccatela, dice sempre che non lo fascio di cadisce, quel tragitto ai canti, ginocchi male vivi, quando fai giocare tu, calci di comia, ci stanno più. Con la luna storta stamattina. E a te ci dà liccato la vacca stamattina e non versi lì in tutta la porcheria che dammi sul capo. Ti, ma nervosa stai, Osce? Ci stai nervosa, dimmila, prima mi nervosisco io. E poi te c'è da fare se io ho voluto mi mento la brillantina in capo. Oggi è domenica e ha voluto mi faccio peggio. Peggio! La sottana di Soruda! Peggio! Un caffè? Sidi! Lu caffè! No! Pronto, lo caffè! Chi? Ma c'è quelli! Oh, che dite, Cristiana mia! Ecco questi bella città una fiata! E credi sempre, Cristiana mia! Oh! Senti, per dire una cosa, no? Conta! Stanotte ha già fatto uno strano sogno. Ci sta suonato? Che sei caduto sotto una tagliata? No, mia mana mia, è sempre allo fiocco a pintare tele. Ma già sei nato, come se quando
tanti sordi collale, che gli si cutavano tanti scazzicatienti. E poi c'erano io e Fray Maciccio, che sta piangiamo cototi ispirati. Si raccioccagnole condicionati di... Ti la dico io. Qui c'è stato tutto lumiero che ha sculato ieri sera per buffrai da Cicciu, che ha dato al capo. Ma speriamo che besta comuticità. Però a me stamattina mi tole la reuma. E sai che quando mi tole la reuma, vedi, apro io aprite, non so stato. Vedi, aprite, a ste canozzaccio che qua mi tocca sempre a me, a P. E c'è mo che ti tocca intorno. Sì, Cicciu, e a me non ci scende scherzo. Ma ti ho fuocato, Ci dà un fuocato, non c'è niente. no, non c'è niente. La cucegna, non ti chi sacca e di tu non vedi la carrozza con ci su badocca. Non c'è niente, dice. Io madonna, e quella dice, non c'è niente. Ma proviamo a me, stamattina. Io, Grazie, sai? No, scusa, vada, ti faccio spiccare, sta pensava una ritma. Mo mi indagio... No, davvero? No, non ci saputo niente. Ah, così che... C'è cosa? Senti, mo' ad uscire però, sai, zia? Camarito, ma... Davvero? No! Sì! No! Vabbè, mo' tocca venire il raso, sai? Aspetta. Ah, ma vuoi sentire mai più o no? Ah! Ma cerchi giornate! Capolla Arpino via Geturranfa 33 striscia 3 73 o 48 pardon le Italia noi siamo qui. Alfino! E poi intorna. No, lì ci sta lettera, ma... Ma aspetta che mi devo ripigliare di un fuocamento. Sì, però indica che lì ci tiene un gemulo pesce ancora di cui tu caterai venuto prima. Cara titina mia, e molto ci sbagli. Che a me, triemuli pesci di quinti, viene solamente una fiata. Quando esce zia la romana e basta. Ma sì? Sì. E liggi. Leggiamo qua. Sto per riare. Stop. Preparatemi un po' arrostuto. Stop. Mi raccomando a te. Oh, Didi! Ma me l'afficcio come stai in culo stamattina! Mi raccomando a te, Arpino, per lo grammofano top. Pure lo grammofano alle visto. Ah, cicani, vede. Saluti e baci da Roma, dalla vostra confezionatissima zia Tresia Stop. Dite, la reuma! La reuma, dite la mia! La reuma, dite la mia! Ma io dico, guarda, con tanti tipi di catene, paru quasi nella venire, No, Alfino, ti schizzare, tanti minuti. Sì, frai da
Ciccio. Sì, e che c'è? E di la parte di Luzzo Pascalino? Farai su rego riposo, tu Cristiano? No. Lo sai, mo, che di la parte di Luzzo Pascalino sarai su Farai su rego riposo. non la può cicare Cezzi. No. E picce io la posso cicare, la potessi cicare almeno. Mena, mo, non fare così. no. Quella cristiana ha potuto rimanere sola da Roma, non vede Cezzi. Anzi, l'unici caete non la calcolano proprio. Specie mo che furgazia. Almeno finché c'è stato la buonanima di Luzzo Pascalino, paraíso, rego riposo. Poi danno picca di bene l'ha visto. Mo, si sa. Senti, Titi, non pensare che mi facci chiangire con tutte sti trapule che stammi quenti. Che io non so uno che si commoziona facilmente. Specie ci penso che Elgia per tant'anni ha fatto la bella vita a Roma e a noi qua non t'ha mandato mai neanche una lira. Beh, Titi, non sai che ti dico, a dove fatto l'estate, così faccia pure lo ierno e basta! Basta! Se dici io. Basta! Io. Basta! Memo! E se che t'ha giudito? Basta! Mena Arpino sua! Cagliole tanto bene Arpino sua! Arpino tua Bertu che stamattina si è messo pure la brillantina a capo? Arpino tua? Mena, titina mia ma le dice tutto Arpino sua! Arpino sua! Arpi! Sì, Io sai ci so pensava! C'è Titi! La sicura cristiana che si viene qua, ci sa che costa sti la pasta fiacca a Roma! E mi pensava che mi eri dire Titi, questa della vedova allegra e io ho a casa mia non la ho! Oh! Questo. Oh, lo culo, Arpi! Dici non buono orecchi, ma la vecchiaia è una carogna! Più per l'uomo! capi la festa che fingi! Ecchia, sintide e da bruffalora di mammata! Buongiorno! Buongiorno! Allora, non si sente, ha già detto buongiorno! E c'è di cappato uscito io c'è? Oggi capito me? Beccato la lingua! Dai, e manco dei miquenti! Te cade sempre tutto? E c'è da giudire, figlio mio! Così è la vita! Oh, c'è! Stai buono! E che le stai fianco! Oh, c'è sta riti! E che le sta piangi! Ieri la zia Teresa stia a Roma! E oggi sta a Nardò! Sentite, là! La zia Teresa sta a Nardò! Davvero sta dici? Piano mia, c'è che è vero! Sta bene la zia Teresa! Sta bene la zia Teresa! Sta bene la zia Teresa! Contentati! Che sta bene! Già stati di luna! Sono contente di sono contente! Da quando mi piace bene, mi dai sempre di cioccolato! Ruba! Ha giudito tutto, ruba! Ha giudito tutto! Arpi, non lo lasci, Blagnone! No! Ma te ne ragione, Guido! Almeno uno picca di bene ogni tanto Meglio, mo, noi eravamo chiamare da Fraida, mi diciamo che la sta rialza per chiamo. Sì, no. Ma va. La leva.
No, ne facevo bene io. Però c'ho le facce tu non vallo chiama, no? Ci è che va a chiamare lo Ciccio? Chi è? Chi è? Io stavo bene, ma sia lo Iardo ha fatto l'oia. Sì. Poi uscire bene di pecore, ma si hanno fatto un caso. E poi uscire con bene. Aspetta qua. Aspetta qua. Ad uscire di rumba. Con chi lo Ciccio, no? Ma? Bravo! Ma c'è vero, ma quando le capisce? Ma capisce? Bravo. La mamma sua, va. Vera fuci, figlio mia, fuci! Attento. Ai ai ai. Vale, voce. Certo. E cano saccio domaggio budare. Di, ma quanto riacicciu? E non ti dai pazienza, Arpi, morria, mo! Grazie, Ciccio, grazie! Buongiorno. Che è successo? Che cosa? Ma che cosa è successo che hai fatto unire un baldo di presta? Qualche disgrazia, qualche cosa, ci dimmi. E te dice, ci ha messo tanto corrivi di casa tua qua, che mi ha fatto stare con l'anima di fuori, Citto, frate mia, citto. Alla strada, ha giusto trovato quella pizzicola saletta di me o ti c'eri. E ha attaccato con conta tavole di nipoti, di figli di frate, di caniati rossi e di capianienzi. E non mi faceva mirare. Ma no, meglio, dici di me che era che è successo. Aspettate, ciccio mio, aspettate. Qua c'è un problema gruesso. Questo? Gruessissimo. Gruessissimo quanto? Tanto di problema. Tanto di problema? Sì, sì. Non mi dire che... Sì, sì. Davvero? Cabo e chiù. Ma allo giusto. Agli scherzi. Davvero? Figlia dalla fiducia si è fuciuta? No, ne pensa! E non capisci proprio niente, frate mia! Figlia marati luce si diffuce, case solamente vollutaccio, di limenuno, che faccio quelli che hanno i denti, non faccio ma coglione! Vabbè, allora sto tanto di problema, quale che? Ciccio! Oh! Ma è possibile? Ma può essere vero? Sì, perché è vero, Ciccio, non ci potevo fare niente. Ma come che vas a sentire questa modo? Tutto di paro? Che ci sapevo? Mi ha mandato uno spezzo di carta, come si chiama? Un telegramma! Telegramma. E c'è scritto cazzo e basta. Ciccio, e mo noi come non fare con gli stimo di sto problema? E c'è saccio, frate mio, c'è saccio. Oh, qui la facciamo venire. Sì, no? La Poi voglio dimmi venire. che porta in capo e poi dire colavo. Cioè io ci porto a capo questo. Ma sempre disgrazia. Sempre di Ci mica mo. E non venite a darci sta pazza. Ci è, dai. Guarda che non ti senta, guardate. Ma quando cammina come si la contiene, tutta mucchinosa. Cammirria la signora ci lo ha fatto cintura. E sta recitto. Guarda che pittecola di alto livello. Sì. Ma ci dimmi una cosa. No. Non sia all'ospedale una fiata. Sì, Arpino, che l'erba fiacca non muore mai. Guarda ci sapete dove stai mangiando, mo. Ma la c'è cappa sotto la lingua. C'è che C'è dentro Mi pare che sta bene proprio qua, guarda. Oh, non c'egna. Mi raccomando, se caso mai viene qua, non ti scappa niente della zia Gesia. Che se no a mezz'ora di tempo, si indienchia, lo sarento, si indienchia. Ciccio, ma quando cresci? E secondo te, Cigueggio, sta bene qua? Già lo sa qualche cosa? Va. Chi è? Ma Mesciarpino non c'è? È Sì. pronta la carrozza? Ma
uscita dall'ospedale con Mare Memè. Sì, ne mo ringraziando Dio, sto proprio buona. Ringraziamo Dio. Alla sì bionda. E dimmi una cosa, compare Memè, dimmi una cosa. Come ti è? Sei stata sull'ospedale e anziché ti dimagrisci, t'ha ingrassata, ma pari proprio un'officienza, compare Memè. E ci io parlo di cena, legge e sintica, ma basta proprio allora. Non ti guardi, mica una pancia, a starti facili. Sì, a me proprio Silvia come me, non lo pensare, che quello quando conta era meglio fosse stiacitto, capisce solamente sceusità. Hai proprio ragione. Me c'è novità? Novità! C'è novità non c'è un bezzire. Dica io cicciù, questa sate tu! Strano però, ci sento dire che sta via sia da trezza. Non c'è trezza! E fiacco, anci, su fiacco! Canui, hai canobitimu, lazia trezia, di quando un debbe la morte, la buonanima di Luzzo Pascalino, paraiso, reco, riposo. E dimmi una cosa, comare Memè. A te ci dirà ditta sta notizia fazza. Mi può tirare un balzo, sta la contando a tutto l'ardorta la Dai tu, non vai tu così! E tu, comare me, a qui giù vinci mano, che dopo tutto qui giù, abbiamo di 12 anni. Ma non l'ha fatto ancora, non l'ha fatto. Tuo padre non mi conosce proprio, no? Allora non ti niente vero? No. Poi se la te a te la dici. Cicciù, non mi conosco te! Vabbè, io mo mi divoga degno di sciscire quello, sai? Buon appetito allora, cantare me! Buon appetito! E almeno, cuscrevoli tutti gli scaloni di salsa chiara, cuscrevoli! E che è supercia proprio che? Veda mi penso che le Sicili ancora si li mena, ma in bocca non si fida si li tiene. Valore sante, cicciu mia, valore sante. Se mo scemo, picchiamo la teresa della stagione? Sai per caso c'è una ria ciene? Acciù, cicciù, andato tu telegramma, non t'ha detto a c'è ora arrivata. Ma no? Però è meglio che usciamo, che non si arrivano gli geni, almeno i timorari, non sia già, pensa pure a pedicare Gesù su quelli. Diciamo. Sì, diciamo, non vi preoccupate. No, non ti preoccupare. Io non mi incarico che sto solo. No, non ti incaricare. Ciao Titi. Ciao. Facciamo la stazione. No, aspetta qua, aspetta, fatemi scegliere una cosa. Poi ci ria, guarda, cerca la voce qui. Sanieri c'è, dai? Sembra ricce? No. Mio collegio. Io colleghi manco. Allora che ci fa? Carpa i tubettini di ieri sera. Due bettini ieri sera. Non ti sono rimasti manco così leccano lo piatto di cugiasce di comare di sera a scapueri. Oh! Allora non lo stavo dicendo mica. Oh, e basta. Io Ieri mi ero riparato un cuore di milaffanti. Casomai volevo uscire a casa mia. Ma se poi non bastano, che mi una pignata di pasuli, non c'è niente in mangiare. Sì. Minchimo i pasuli e poi dopo gli facciamo pure due lampascioni e poi dopo bombardiamo la la fiducia! Mena e bazzate! Antorna, qui tu sei indesciuto! E qui c'è scritto che vuole il pollo rustuto! Ma dove va che io il pollo rustuto? Cosa fare?
Salute. Umbaldo! Umbaldo! Dice questo viaggio. Sbrigate, questo muerto! Chiana, sbrigate che devo cucinare. Sta bene una va, sta bene. Sbrigate. È un po' sciocca. No, ma l'importante è che lo cucini, non faccio solo di tua. Che la cucini sempre insieme, tu cucini. Umbaldo, mi fai stizzare pure tu, eh? Ah, ringrazia Dio che mangi. E basta. Povera, tirate lo giacco pure tu. La fiducia! Ma non che ora di mezzo, dobbiamo uscire. Devo uscire a casa del suo ciccio per non mangiare da. La fiducia! Ma io, se me. Buongiorno. E dove lasciate che vi intustati tutti noi stamattina? Tu stati? E meno male che ho tutto strazzato. Cicia! Sanu, proprio di peggio era Bessira allora. Tu stati? Aspetta, picca, ruba. Signorina, decidate che non fare le conti. Ieri sera, maggio stata città, cancera Sirida e Luzzu Cicciu. Però mora si lui mi ha spiegato comunque che fu per picchila la fontana si è vissuta ieri mattina alle 8 e si è tornata a mezzadria. Mo' mi spiegare, Che tu non sai quanto state cedetti qua alla fontana. Da filu io lo saccio? Da filu non ci sono in tuno passi, né uno di più né uno di meno. Sì, però ieri la fontana di qua innanzi, no? Stia guasta. E ho bisognato che vorrei qui di più da parte. La festa Casinti, che se io ieri ho bevuto la puntata di qua innanzi. Ah, si ruba? E allora, signori, come si spiega sta storia? Mo' mi la dire, mo'. Ma se ti dico dei raggi, non è cambiati, no? Rafilu, io dico mo', io mamma tua, che ti odio tanto bene, ti alzo mano a te, ma che sta dici? Vabbè, mo ti dico. Però non vado a sentire. Sì, ti pare bello fatto così? Non vado a sentire. Conta me. Vado. Va bene, forza. No, io non ci venivo. Non vado, questi ti vai, sì o no? E tu, signorina, mo' a contare, mo'. Testa del conta. Ma ha giocato non peggio Caruso. Te ne due camminano fuego. Lui e ti bruci. E ieri tu più o meno quanto una colonna della piazza. E te ne do facce d'angelo. Ma non facce. E non ho me, ma non ho me, lo solamente quello senti, ti ispira fiducia proprio. Spira fiducia? Come si chiama? Si chiama Sardino Pizzicaciola. E l'ha pizzicato giusto! Spicciala! E tu, signorina, lungi la curio, cucciere a cavutti in diffuci, No. Che ti faccio la capo questi! Capisci, io voglio quindi pure queste veniamo di la Lucia. Poi, non gli dire niente a lui da sai? Rafilu,
Sì, io non ce la voglio, sì, esce questo caruso, non solamente lì la di quattirida, ma pure a nonno, dai! E lo sai che lo nonno ieri si è cattato l'auchinano, no? Oh, andate pure tu, ieri, capisci uscire a casa lo suo ciccio. Oh, che c'è? Uscire a casa lo suo ciccio un po'. Ah, cazza bene la Teresia e non li teniamo, li diamo a mangiare. La Teresia sta bene, va! La Teresia sta bene. Come ci di quella figlia? Mena, agnoni, mena. C'è veloce mio, grazie. La Teresia è la mano. No. Vieni qua, vieni. Ci ha detto, ma capirò, Geda, ma guarda! Ma daccio di mondo. Ciao, sì. Come stai, sì, ciao. Bella, zia, come stai, sì? Sì. Ma già sei venuta, sì. Non l'ha trovato il papà del cruciccio alla stazione? No, io alla stazione non ho trovato proprio Cessi. Comunque, quando proprio mi stavo sconfidando, ho trovato un bel caruso e mi ha dato un paesaggio con una carriola. E poi, che mi dite? Come state, eh? Sì, io tanto buono non lo sto. Può darsi però che se mi dai una picca di cioccolata, che mi riprendo una picca. Rumbato, tu poi sempre il tuo caruso. Che bella della zia tua. Come stai tu? Ah, io sto buona, sì. Titina dolce, cara Titina. Come stai? Io? Come un ciuccio alla mangiatora. Non deve essere niente di grave. Comunque poi ti mando un mia di fiducia. Grazie, sì. Grazie per i pensieri. Vai, chiama il papà Lucio Ciccio della stazione, va. Dica questa gherriata già, va. Umbaldo! Vai e chiama il papà e Lucio Ciccio della stazione. Vai! Rumbaldo! Ma ci ho perso l'orecchia? E se non mi dai la cioccolata, perdo pure chi fa di perdo. Hai ragione. No, non va. Se non tutte No, grazie, sì, come no, sì. Grazie, sì, bella sera. Grazie, sì. Grazie. Beh, io stavo alla stazione, sai, ma? Va. Stavo chiamo Ibi. Va. Sì, le ha del cappotto. Comandi ti porto un caffè? No, se me lo dai non te lo lascio nella gioccolatera, grazie. Sì. A me niente manduto. No, tu sei in punizione. No, ma che hai fatto? Sto scherzo, stupida! È tutto quello che ti dico di Macchi! Non ci ha portato niente. Guarda che ti ho tutto! È vero! Bello? Come stai? Bellissimo! La Filò? Piglia la setta e setta di qua. Dimmi la cosa. A Carosi, come stiamo? Zia mia. Lo giusto dell'arma, uno l'ha trovato. Una brava la fiducia mia. E come si chiama? Tiene un nome? Che è della fine del mondo. Sardino. Ma almeno è assologato. Come no, zizi? Vuoi dire che siccome facciano un tunigatore, no? Stai di la mattina alla sera sopra l'andita, più io così. E diviso? Diviso com'è?
zia mia. Tiene due camminano fuoco, lui 10 bruci. Ma poi la cosa che mi piace di più, no? Che mi fece proprio un pazzire la prima fiata che lui dì, che mi fece stiagare la mezza dell'acqua in capo lo sagrestano di Lucarmino. Che dubbetto mustazzo che porta. Senza esagerazione, zizi, pare Vittorio Emanuele. Che sta a parlare di tutti voi? Un caffè che è pronto. Grazie. Bello. Piaceva. Va, guarda, tu il papà tua piattaformano. Che bello. Ti appoggio. Buongiorno. C'è permesso? No, tu mare Grizia, quasi tempo. Madonna mia. Sentime, quando sei stata? Una mezz'oretta. Sì. No, vedi, Gianni, non me l'hanno detto niente che hai vedere. No! Oh, andiamo di burrone! No, quando prima te di me, Tu capito? Un mare Nenè, dei tant'anni sempre gran pizziculazza. sempre lo stesso. Segua a me. Guarda che io non so pizzecula, sai? E poi, come mi chiamate di no? Cioè, un dico pizzecula. No, mo chiamo marito, ma che è la guardia. E catena ancora amici la polizia, PNP. Piaccia tutti quanti. Pinuccio! Brutta farnarara di nulla che non si spiaggia. Almeno, l'acqua che mi stessi tocca al fuego. Per accadire, a donca di coglione, a dire. Il razzo per accadire, dimmi. Ci tieni una chiesa, faccia il mo. Dimmi, ma non sai, ho capito. Io oggi ho capito solamente una cosa. Tu sei una grande... Che ma chiamata, si vede. E mi stacci tutto. Tu non si degna mai, non mi devi. Di mutare a tu non tieni mai un culo di pane, a me. Dice tu, li musagne non le ha mai lavate, non le ha mai lavate. Questo è troppo, sì, questo è troppo. No, di tagliare un mare nelle mutande, no. E fino a giusto usare a fare, E che sta succedendo a Taranta? Pedittini, valore, pedittini. Madonna, io bene, ci chiede il ramo tu. E tu c'ha cappa qua? Vituccio, queste zingare tu mi chiamano pizzegula, a me pizzegula. No, pizzegula a me. Pittegula? E ci bevuti dicevano che è vero? Sia, può fare Vituccio, sia, calmati. Madonna, mia bella. Ma sti gioco. Meno male che non ci senti tu che ragioni, Ragionava. Senti, vuoi ti porto un caffè? Sì? Dai, me lo piglio. Mi riprendo. Madonna, mia bella. Ai. A che cosa stai pensando, compare Piduccio? No. Un mare che si innanzi. Presia, bravo. Non ti era proprio conosciuto. Oggi si è arrivata. Sì, una mezz'oretta indietro. Ah, bravo. Sta a pensare, ma ci me l'ha fatta fare un mizzoro quella da. Sono stati 30 anni minati a Luglietto. Mi ricordo ancora le parole che mi disse prima che parto alla guerra. Io, e te, mi mirava pure il cielo pozzo. E così dicono giusto, la verità la fece, solamente se la attaccava. Però, ti danno lo signore, vivi o i lumi, non li vedete, proprio chiui, non li vedete. No, fuoco! E noi che l'abbiamo trattata sempre così fiacca!
No. Tira per te, ti di ragione pure lui. Che ragazza? E non si stai a casa, un pezzo allo marito, agli figli. Oce, ha bruciato pure una pignata di ciceri, così ti fai scalpuniciando. Mi hai sosaletto e c'è quartiere della donna tu. Sempre come hai portato i carte e sempre con i carte a bocca a stai. E non avanti me la dottano da io, vuole scavare la cavolo di speculare, e io la posso dire come non so io. Mi ricordo come non sono come in realtà. Se sai guardi, come non sono come in realtà. Però, adesso ci colpa mamma, adesso colpa. Perché un giorno vai a nada. Era tu. Sì, come no. Faccia calma. Sciaminate pure ci hanno posto. Io non mi sopporto chiedi. No, non mica del caffè! Mi vedi lo sopra lo capi tua, mi vedi lo sopra. Con lui. Ciao, comare Teresa, quando vai mi saluti lo papa. Mo' è uscito proprio, sì, non c'è. Che cos'era? Titino, l'imburrato c'è alla spazzinga, la qua stai. Reuma! La zia Cesia, e tu qua stai? Come sei arrivata? Come ci sei venuta? Ho trovato un bello caruso e mi ha dato un paesaggio con una carriola. Che ha detto? Ha detto che a caduno e l'ha accompagnata. Sì, mi hanno accompagnata. Ah, allora lo passaggio t'ha dato, non lo paesaggio. Ma quindi cosa ha fatto mamma da? Zia Tre, e come dici che ti hanno accompagnata con la carriola? Proprio sorrumate allora! Qui! Cosa ne permetti? Mi pare tutti, Era io la buonanima dello Gio Mascalino, paradiso abbia. Vini alla notte, ti toccare le facce! No, le zia Tresia, sta scherzo! Scherza. Imana mia, non posso scherzare! Caterà sto contente che sta zieso! Che appena t'ha vista, proprio mi sono venuti l'inzumpiti, zia Tre, l'inzumpiti! Cicciù! Io mo la battuta li la meno, poi ci coggio. Sta zia, caterà sto contente! Ti c'è saccio, che col giocare è spaggato, caperti. Certo, ma tutti i belli soldi che tieni, non vuoi che ci li guidi sola, ma vuoi che ci li sparti con i nipoti tua, no? E certo, Alpino mio! E dici che la zia tua non ci vuole spargere le sue ricchezze con i suoi cari nipoti? Come no? Fisica con lo sbattimento di un funerale, a me su giudizio. Cicciù, guarda e l'ova, ti si rapa le pillu. Senti madre, io alla stazione non ho giurato con gli uccelli. No, tutti qua stati. No, alla stazione. Ah, qua stanno. Dice che l'hanno accompagnata con la carriola usurmata. Sentite, a me tutta questa storia mi ha scazzicato la fame. Lì lo mangia. Ma quando ci mangiamo? Ha ragione Rombaldo, diciamo che no, i mirafanti si scucinano. Diciamo. Dai, io non vedo gli altri. Sacco gli occhi adesso. A fiducia. La fiducia! Dietro Ezia! Guarda quanta rasputa! Che freccia! Si rivolta! Facciamo la fiducia. Basta poco, faccio. Beh, facciamo là. Onda! Cammini? Sta bene, là. Va bene. Onda! Oh! Cammina! Cammina! Aspetta! No, quando vai la sua giornata! Aspetta! Cammina! Cucina!
Mangio proprio pinchiato. E dopo una bella mangiata così, sono proprio una bella turmuta, eh? Bravo figlio mio, ogni tanto tocca proprio che ti do ragione. Ma hai mangiato tutto piatto di miraffanti proprio con gusto. E al piano non mangio così in modo. Sarà 37 giorni? Quasi una fiata al lume. Non buona a me, ma va. Ma io non mangio benché alla filo. Faccio come faccio. Di città ce l'ho di benché io. Che ha mangiato, chiudevi tutti noi metti di paro. Ehi! Pinno miserabile piatto di milaffanti. Nuca solo e non giuncolo di mandarino. Guarda, se che state stu di panni e di carni. Guarda, oggi ho mangiato come una scrofa. L'unica che non sta conta è che la zia Resia. Vabbè che Edda è abituata con mangiamoto, no sì? Io... Ah, sì. Come no? Io a Roma, ogni sera, gaviale e champagne. Sì. Buono. Salmone e ostriche. Pure un'iperlenza. Buono. Sta senti? Ma era lì i pezzi che non zappano fuori. Cara zia Gesia, qua andò a giocare gaviale e champagne, pignata e civale creste, a giocare salmone e patente, quelli per l'encia, fai e quinta, tanto di mammone, sia tre, buono. Alfilo, sapevo che qua soldi non dei seggi. Però moiti, che la zia Grecia rimane con noi, staccamo a mangiare pure noi come si deve, vero Zizi? Come no, divina mia, certo. Ma mo andiamo a corcarci. Perché a me il viaggio mi ha proprio letata, no? Proprio... Zia Grecia, anche ti fa sugli occhi e Di quel ciallettino di Rumbaldo. Tu, Barbara Piuccia, una piede e la tua capitale. Cullo piezzo di gorgonzola la caccia nei piedi di quella! La faccia tua! Guarda, non c'è con mangi sopra sti piedi, sai? Non mangiava manco se era del terzo mondo! oh, ma vedi la speciale tutti noi! E tu, ci ripiedi tesoro da Stefano di gorgonzola, mi minchia un bacio di piedi tua, capelli di ricorda accanto, e vado a buttare i tutti noi! E va a calcare pure la scorta! Buonanotte! Buonanotte, Titi! Buonanotte, sì! Buonanotte, ma! Buonanotte, la filù! Buonanotte, Sevè! Buonanotte a tutti!
sentite come hanno fatto gli orecchie? E c'è del tuo compagno giù? Finisce. Come finisce? Hai già scantato. Toccami il vento. Toccami. Toccami il vento. Arpino, desci da te! Ma insomma, si può sapere, sì. Ma
Luzzu Pascalino. E sono venuto con il sacco mi faccia. Oh, su Pascalino mi abbetto. Però su Pascalino ti ricordava c'è un bello. E poi stati sbagli, che non sono tu io che fa venire con sacchi di facce. Quindi ciccio vede, ciccio. Mi ricordo che a portare rispetto, per quindi più muerti di te. Su Pascalì. Su Pascalì. Pascalì. Ti posso toccare? Su Pascalino mia bella. Però non ci curi filo, non ci curi manco. Non dico cucillari ogni giorno, ma una spolverata ogni tanto ce la potevi pure dare però. Oh. Verdad, guarda il cilinganera, dai, cilinganera, dai. Manco li purpi sono così lipposi. Meglio purpo come a me, che scorpano come a te. E mo state zitto, ad aggiungere una cosa importante e tengo picca tempo. E mo allora aspetta che capisca come è sto che sta sento freddo. Come sarebbe a dire sta sento freddo? Sta sento freddo? Picce, voi Ancello non ti sentite freddo? Prima di tutto, io ancora non sto in cielo. Ah no! No, e non sto manco all'inferno. Allo purgatorio. Oh, si sente su mia però! Oh, mamma mia! E comunque, noi anime morte freddo non ti sentivo. Beh, e cioè anime morte freddo non ti sentiti? Io lo sento che stanno in frizzola! E perciò ci vedi schietti! Anzi, comandi un caffè, comandi? No, No? E che c'è no, mo? C'è di sta già novità? qui c'è noi anime morte del purgatorio. Caffè non ti potremo bevere. E che c'è su Pascalì? Che quanto si festa. Non lo sai che lo caffè con la purga face acido? Oh già! Su Pascalì, me l'ha scellato, no? Beh, comunque mo, allora aspetta di capire, cosa mi esto? Iestite, Mi esto? stati iesti, Sì, questa mi esto. sbrigate, stati sbrighi, Oh, su Pascalì, no, ci dico mena, Ine. stati mieni, Boh, aspetta, attacca e conta, ci sta a dire. allora Arpino senti, Tim, su Pascalì. a sapere che quando io era giovane era bello, era proprio bello e tutto, come da giù dire, tutte le femmine della strada mia mi si cudavano, che vogliano un vaso di me, era proprio un fiore, ecco, un fiore. Come, su Pascalì, come? Conquisto? No, sei filo spiritoso. Già, mi era scerrato. Camote di spirito di incendi, no? Arpi è meglio che faccio finta che non sta a quente. Sta a dire che quando erano Caruso, tanta era la begità che mi chiamavano Pascalino Valentino. Sì. E mo guarda come ha ridotto. Guarda.
C'è schifezza di anima. Ci sono condizioni che si vai camminando. E sai, c'è stato che mi ha ridotto così. Sia da Tresia. Questa disonesta. Proprio è. Cezziu. Dimmi una cosa, Arpino. Tu sai, perché la zia Tresia si è venuta di Roma? Sì, era rimasta sola con una pindanga. Ti sbagli di questo? Il fatto che io quando muersi paraiso aggiù. Paraiso cielo. Non mi nascondo di tutte quelle che la zia Tresia mi ha fatto quando io era ancora io, comprese le corne. Quindi ti porto tu a piedi. Non mi nascondo, sopra il testamento non l'ha giù lasciato niente. Tutto in beneficenza alla Chiesa. La zia Tresia tiene solamente debiti. E allora, tutta la storia di Luca Viale, di lo champagne, Li patete quelli per le quelli patete buono. buono. Ma brusati di brutto. E che offessi voi cancisi caduti. E allora mo questa c'è vuole di noi? Questa vuole prima di tutto qualità di mangiare e bevere. E poi già che quelli paghiamo noi i debiti sua, giusto? giustissimo. No. Perciò Arpino mi raccomando, state ben accorti a quello che facete. E dimmi una cosa, su Pascalì, accega questa a pagare tutti questi debiti? Arpino mi chiama Come sta ti chiamano? a uscire. La macchina, e ce l'ha a pagare questi debiti? Ce l'ha Marcalino! Ora sentito! Ma si racce cagnoli a buddica. Ne cose che dice, che mangio stare attento, che non sia già, ogni fatto con lo scazzica denti, mi inizio pure l'ultima mola che mi è rimasta, no? Tocco, Antonio sto accanto a sto viaggio, non l'erano ucciso. No. No. No, per me non hanno ucciso tu. No. Stavo chiamolaggi, va? Si riconto l'ho fatto. Didi, desci da te, riconto l'ho fatto, Didi. Desci da te, Didi, desci da te. Desci da te, Didi. Questo ci sta faccia sopra la banca. A quanto il motore? Arpino. Arpino. Ci sta faccia sopra la banca, Arpino. Non sta ti senti buono, Arpino? Arpino. Esci da te. Arpino, ma ci sta faccia sopra la banca?
Sta dormo. Cosa vedi? Sto alla banca, dormi tu. E picce, dimmi una cosa. Tu quando stai malata non mangi un sallulietto? Sì. E quando sto buono io oggi dormo sulla banca. Oh. Ma prima c'è sta dici. Scendi. Prima bucciate la zia va, c'è figurarci facci. Zia Grezia. La zia Grezia, Tine. Zia Grezia. La zia Grezia. La zia Grezia. La zia Grezia. La zia Grezia. Io t'ho già detto. La zia Grezia. Ah, dov'è la zia Grezia? Mo, dammi la zia Grezia. Dammi la zia Grezia. Cambia di fare con le patate. A me dammi la zia Grezia. Dammi la tua nascosta, dammi la scosa, dentro, dammi la scosa. Alpino, che vuoi? Cucchiamo lo medico? No, la zia Grezia l'ha giudizio. Ah. Ma hai fatto un altro sogno. Sì, se t'ha sonnato, Alpino, ieri mattina se l'ho sonnato i sordi cullare che ti induravano. Stanotte, scommetto che t'ha sonnato che ti tornavano. Sì, No? tu mi piaci, picce mi capisci al volo. Certo. La festa capisci, i sordi collare che ti ingiuravano. Stanotte io mangio sul nato Lucio Mascalino. Lucio Mascalino? Sì. Ma che sta dici, Alpino, che sta dici? Tu non c'è tanta casa mi faccia da da. E poi si tocca mamma da. Mascalino di faccia. Ah, Lucio Mascalino, tra i suoi regoli poveri, cristiano. Stanotte Notte. che è venuto qua entro. Qua entro che è venuto. No, che fai? E io l'ho pure ducato, così l'ho ducato, non lo faccio. Levati dai mu! E mi ha detto, vicinati, vicinati. Vicinati, beh! No! La buonanima di Pascalino, Sarai del riposo, mi ha detto che ci ha detto, Dada c'ha detto! oh, vicinati per andare a fiata. La buonanima di Luzzu Pascalino, paraiso reco riposo, mi ha detto che quando Dio è morto alla cara zia Tetia non l'ha lasciato manco una lira, non l'ha lasciato, che tutto a beneficenza alla Chiesa l'ha dato tutto. E alla cara zia Tetia mi sono rimaste solamente robe che portano infilate e tanto un mazzo di tepidi e tepidi. Allora questa sicuramente quando stia a Roma a noi non ti ha mandato mai manco una lira, ma mo si è venuta a Nardò e ora pure con li paghiamo i debiti su. No, quella cancarpatica! Devi ragione tu, marito mio! Certo, Ale. Quella litigata! O le solamente ti richiami! No, non è vero, no! Noi cristiani abitiamo pure. Ma solamente quanto fiate l'innominata! Li sono venuti in fischi di orecchia, pure un suello li sono venuti. Rafiluzza, un giracurio per te, con li zacca tu loro di orecchia a queggia e spiccia pure che va dell'apparecchio che non sente buona. Ci non sacco prima di tutto con te così venchio e poi non sta tutto a che spiccio, non sta Ci si casa di Romana, accompagnami. Buongiorno. Buongiorno. Sì, buongiorno. Hai dormito bene? Sì, sì. Ma a parte i piedi della filuccia, tutto a posto. Eppure Alpino, mi pare come se ti stanno vedendo le scandie. Le scandie a me, zia Tetia! No! Stai sbagliando, zia Tetia! Ti stai sbagliando! Sto bene! Sto bene! Sto bene! Penso, ma siano tutti meglio ci mangiamo, ma dove sta il latte? Oh, rumba! Umba! Mungi da H e bevi direttamente
sei solo secchio, che spicci prima. Era buono se veniva un'acca. Va bene a filù. Canci di te, che facci piddoi. Basta lo senti! Facciamo la lunga! Oh, me la schiacciati tutti dai, insomma! State invece! E tu vai proprio la porta, che mi pare con tutta! E tutti! Oh, va! Tata, a qua fuori non c'è proprio certo. E chiudi la porta! Oh, però non c'è nudaccalo. C'è fatto un raggio? No, nell'attalo già fuori! Ciao, Luca, gli incidenti! Anzi, fallo fuego! Scommetto che l'ha messo sardino mia e mo c'era un vaso con naso, si messa la porta sera pure io, che bello! E ci baccucchiate tutte e due, ci baccucchiate! La Madonna baccucchiate tutte e due! La Madonna! C'è piccati sta confissati, eh? C'è piccati sta confissati, eh? Tieniti, questi non sono fatti tuoi. Va bene? È una faccenda privata da me e figura la fiducia. Alla faccia di Lunaccaru! E non mi dici che faccia su tu! La pineta di Porto Selvaggio! Papà, non tiene, la viola è bene, lo Non va bene, dorme, nel fiume. C'è detto, è inutile che cambi la canci, si attrezza! Che ha aggiunto quello che ha detto figlia, ma ho capito, c'è piccati stabi confissati tutte noi! Piccati di lussuria erano questi! Tata, ma se poi mi faccio usare le denti! Se stai qua la fiducia! No, non mi fai. La fiducia, stare qua! La fiducia al centro del braccio. Settane! Tata, lo chiamo un nonno che si è cattato la ghirano, eh? Ma c'è tu! E passate le mattine meglio! E scordati il lavoro! Che io all'età tua si lava il tessito lì a già! Arpino, sempre con quei rognoni, dai! Sempre! All'età tua! Che 12 anni tiene, tu piccino! La Rumbaldo, la zia ti ha No! Grazie, grazie, Portate sì! cicle? Sì, grazie, grazie! Allora la fiducia! Tu da caro! Lo zio tuo l'ha portato? Gene, allora, come si chiama? Conosco. Non saccio, tata. Come lo faccio? Che faccio dire? Faccio un comunicatore. Abita a Gedolimburgo, lo sai? No, non faccio da soldi in burte. Io non faccio da soldi in burte. Si chiama Come si chiama? Sardino. Sottorio sottaceto! Non faccio! Sardino! E poi? Sardino Pizzicaciola. Parente a Filiberto Pizzicaciola? Tu nipote, sì. Oh, Madonna del Carmelo. C'è? Lo conosci? Va bene pure, da fritti burbi. Qua compare nemmeno si c'è già porta la nomina. Ma te a davvero che sai tutto di tutti e lo vai pure contando, lo vai. Ehi, e io l'occa perché no, per buco? E solamente di fatti tua, non li sa certi qua. Oh, va, ti certi. E comunque mo, sia come si voglia, Rumbaldo ha tu d'accaru, l'aru, sta pineta, c'è il reggiere. E paru tu d'accaru, tocca ciò che pure tu sardino. E poi c'è un mito tanto di d'accaru, significa che si la può permettere. Tata, allora vuol dire che a finire Sardino mia. C'è bello! Bisogna un momento con tutti i capelli che fanno una planta così, No, qui tutti vanottiere, no? Vediamo la carrozza qua! No, no. Vai, chiama la fiducia, ciao, ti passi! E si appoggia i cristiani a qui! Sappiate già. Veniamo io, no! Vieni! Ui, ti stai Voglio fammi chitto! Anzi no, io compro la porta!
canta un niente, piano. Oh, buongiorno! Buongiorno. E che desidera? Io, Nienzi, nipote di Masardino. Sardino? Sardino. Sardino? Na Sardino, na. Sardino! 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 Dici che mi leggi uscire da cassone, stia fuori. Sardino! Che sta facendo sentato sopra un bacchettone? Giasi, qua in, Giasi! Basta ti dico, come Tresia, tu qui! Filiberto, tu qua? C'è te! Non mi pari di tante papere! Io qui, tu qua, in giù già! Figa la seggia è stessa del qua! Che fai? Settene! Ma insomma, questa proprio sì! Ti diva a pigliare una seggiata e questo a essere il marito di figlia, ma... Ma io dico, senza la seggia di setti, tutti i figli con la cerchi. Sono storte ma non ci si scasciano. Ti mi raccomando, te citta che non capisci niente. Conta. Non tengo niente da dire io. Sardino a puntare qua. Conta. Io... Io... Tu... C'è... E dunque, no? Sardiccio e dice in l'abbiamo in stanno. Io... Sapevo che cerco una figlietta. Ci ha detto? Sapevo che cerco una figlietta. Conta che quello, non ti capisci. Scusa, giovane, ma ci ha detto? Io sono venuto, ti cercavo le figlietta. Ma allora che sta proprio, Sinci? E figlia, ma voi, bali da rimane, senza la mano? No. Sì, vuole dire che vuole silenzora. Ah, non sta capisco. Certo a dire. Figlia, ma chi la per pure pigliare, fermo già! E allora qua la questione di Nazza. Tu, tornissi in dai, guarda che ci non pigli niente 50.000 lire al mese, di matrimonio non si può proprio parlare, Sacci che nipoti ma stai cucchio che compie 25 anni. La buona salute. Grazie. Sì. Dille grazie.
Comunque, a sapere che a Giagnone mentre un mo' ha toccato con fatia, che Sirisa, la risuaggia, sopra il testamento ha lasciato tutto. Tu, prima di imparare a cercare la vita, e poi ti la puoi godere. C'è. La vita. Ah. E mo si la può proprio godere. La vita. La vita. Ci puoi proprio le cuffatia. Tengo sempre i possedimenti miei. Cuffatia già di la mattina alla sera. Pure la domenica. Allora, Sardino, si usa dei possedimenti? E che certo che c'ho i possedimenti. Eppure tanti. 3 ettari a Gioppu, 12 ettari a Sant'Angelo, 250 litri a Rocca Cannucce, poi una cantina, un mulino, 2 trappiti, poi tengo una sfilza di tiraletti. Basta, non ci decide qua. Basta. Ha convinto, basta. Aspetta però, che non ha già spicciato. Tele, ti rimando. Non c'è bisogno, una cosa da giù dire. C'è una cristiana, una certa cristiana, che mi ha pagare un sacco di debiti. Quanto debiti che mi ha pagare? Alpino! Posso puntare io? Tu città che non capisci niente. E dimmi una cosa. Compare Filippè. Come compare? Chi è sta cristiana che da pagare tutti sti debiti, Sta dicendo, chi è sta cristiana che da pagare tutti sti debiti? Si è fatto torto, mamma mia! Ma che sia? Tengo di mesci in casa. E mi faccio una stagianoa. Stagianoa! Quanto so? 1000 metri quadrati di copertura. 1000 metri quadrati di copertura! Sì. Che ho cattato un 200 acche. 200 acche! Non sai proprio della geometria. Non sa proprio. Tagliamolo di sturbo. Tagliamolo così. Va bene, buona giornata allora. Buona giornata. Compare Filippena, buona giornata. Sempre compare. Arrivederci. Arrivederci Tresia. Oh, Buona giornata. buona giornata. Ciao compare Filippena. Ciao. Ciao Ciao, compare. Ciao, ciao. Ciao. Sardino, al tuo appuntato. Sardino. Antonio è diverso. Sardino. Dove stai? Che sta facendo già? Comunque. Ciao. Che sta facendo? Come si stai? Non sono quelli già. Sono caduti. E ti dammi su una orecchia come le femmine. Ma insomma, se cattivi li mesci in casa e non te li vieni, cammina mo. Cammina. Scusate. Comunque la risposta mi dare, no? E a te mo c'è tono miso. Lo scapperebbe un culo tutto di parlo? Ma, come ha detto Ziuda, lasciamo stare. Che poi ci si pensa. Vabbè? Beh, cammina. Ancora non ti manigi. Dimmi. Papà, che mi dici del piazzo? A me chiudete la porta per forza non mica scimulietto. Baldo! Figlia mia, che a me mi piacere, a te da piacere, a te ti da sposare. Ah, a me così mi interessa. E te,
Essa un buonagnone. E pare un buonagnone, ma non buono festa. L'importante è che cuttene li turnisi e quindi sangue della miseria ci nottene li turnisi. Dai tu vedo calabro un'anima di rubarone cala turnisi. Papà, allora vuol dire che me lo posso pigliare? Papà, mamma mia, papà, sto facendo figurino, Ah, meno male allora che sta qui in divano in questa casa. Ringraziamo Dio. Capoca, dica non sta ti dispiace, mo dico. Ulivi devo ti inserire una con me. Una come una come deve? Vai via signore, scansame. Innanzi mi insulava l'acca di prima. Basta, spicciatica! Non mai non la lasci? No, ma tu sei con me la picchi? No. Mo tanto che figlia si chiama Luzzito, cadere Luzio ricco, pizzicaciola, da come si chiama Idro. Quindi tieni uno scazzicadenti in bocca e mi pare che mi diventa uno scazzicadenti pure Idro. Idro che è festa! Ah? Ci ha detto un baldo? C'è? Che festa? No, prima un baldo ci ha detto! Catene uno scazzicadenti in bocca e mo diventa pure uno scazzicadenti. Mossa mi ricordo tutto! Mossa mi ricordo tutto! Che insomma la cosa che ti hai dato mo? E città! Che proprio di te si tratta tutto! Vede? Sì, di te! Sacci che la buonanima di Luzio Pascalino sarà su l'eco riposo. Stanotte gli è venuto in questa stanza e m'ha detto tutto! Non ci credo. Non lo credi, ci credi! M'ha detto tutto! Tutto? Tuttissimo m'ha detto! Si sente buona, zia. La che la portando si sente buona. Guardi. Saccala, E manco cavallo! Bravo figlio mia! L'altro va 100 anni fa a finire pure! Caso e cavallo, c'è solo caso con un cavallo! Ma io sto conto di cose serie, sto conto! Sacci che la buonanima di Luzio Pascalino sarà io su reco riposo. M'ha detto tutto, m'ha detto di tutte le malefatte che l'hanno malefatto quando era ancora io, comprese le corne, e tu Cristiano lo facevi camminare con un cappietto. E m'ha detto di l'eredità, che l'ha lasciato tutta alla chiesa, che l'ha lasciato. E di debiti, che t'ha lasciato a te. Solamente una cosa non me l'ha detto. Acci è che tu eri tagliare sti tempi. Giù Cristiano mi era detto, state battenti agli scozzi cadenti. E mo hanno capito, ci sono tutti scazzi cadenti. Gli scazzi cadenti sono tu, Filiberto e Sardino Vinci Caciola. È vero? Confessa. Sì, è tutto vero. Però Sardino non ci colpa. Solo Filiberto ci colpa. Sardino non ne sa proprio niente. Io e Filiberto ci amavamo. Filiberto mi dava tutto quello che Pascalino non mi dava. I turnisti. E io in cambio a lui gli davo tutto quello che voleva, no?
Lui voleva i macaroni e io glieli davo. Lui voleva le fave con le foglie e io glieli favo. Ma poi, ahimè, ci litigammo. E lui per dispetto mi richiese tutti i soldi che le avevo speso. 3 milioni. 3 milioni? Alla faccia di l'amore! E mo, se 3 milioni gliele danno pagare noi, se a 3, non sai se ci dice il pino tua? Che vi faccia! Ehi, che io me ne frego che tu non vedi i milioni. Certo, perché io tengo di po' di maciccio che mi aiuta e che mi paga pure i tempi. Che ti paio io? Tu non hai capito proprio niente, non stai tutti insieme alla puntata di Ludolo. A giuramento, mi rifatto No, Didina, non ti compiacere il seme! Va la fiducia con mamma! La fiducia va con mamma, va. E Rombaldo, e forzi che non uscire con suechi? Dai, forzi da scirrato, che io ci non tengo proprio niente da fare. E Rombaldo, e forza che non uscire con studi le cose di Dio, capicciucciu? Sì, Rombaldo, sì, uscire. Aspetta, Cicciu, però, ci non mi cade tutto un terra qua. Sì. Cosa è successo? No, ma dire prima una cosa. Come è? Che te sai tutto, ti debiti, ti Filiberto, ti Sardino, ti li milioni. Frate mia, se ti la dico, non mi credi. E dimmi. Stanotte, mi è venuto un sogno su Pascalino, ma io sulle quelle cose. Vogliamo in sacca mi faccia, questo io mi mangio scantato, mangio sbiancato, non ti dico, mamma mia, c'è buio, mi è venuto. Lo sai cosa è fatto acqua, frate mia? Lo stacci così. E io ti faccio mandato, sì, Tu giù. mi hai mandato? Sì. Disonesto di frate! Sì. Ma cresci frati, va! Sì, ma questo pure qua ti è venuto. Solamente che mi ha detto a me, fermati, non toccare mi faccia. Io ti ho detto, e stati sbariti, che quello che attaccare mi faccia è Ciccio, e tu siamo ti è venuto, no? E la mandato a me, che sono pure lo grande, sono vecchio io! So! Aspetta. Beh, comunque, mo, Ciccio, ce lo fare questo, risolviamo questo problema. C'è qui, ti dico, frate mia, c'è sacci. Idea! Preoccupi, capucività! Mamma mia! E da quel bello e cittu! E creda di non ci ho in questa casa! Vieni qua! Ciao mia! Cosa bello però! Sì, ne conto bene. Mi è venuta in mente l'idea, risolviamo tutta la questione. Sentiamo a me. Filiberto! E Sardino! Anzianesimo! Ha capito mo? No! Frate mia, e sti piombo proprio! C'è taggio! Ogni fiato con fiato ti lascio dire una cosa! Vieni qua! Filiberto e Sardino e noi ha capito mo? Sì, oh, e la fiducia mia poi la fiducia lo saccio, c'è sto rischio, lo saccio, però c'è per farci, fratello, meglio questo che la galera. E va bene, allora come andiamo a chiamare Filiberto e Sardino, no? Sì, ne mandiamo di chiamare. Mandiamo Rombaldo, caputo di sbrigarci presto. Sì. Rombaldo! Là! Non sta vai. Tu chiamo Filiberto e Sardino, no? Come? Apri tu la porta qui! Ma ti ci pigliò, Ti ci pigliò qui, tu ti ci pigliò! Dici Vittoria non c'ha la barca, dici Vicchio. Almeno sapete, abita Filiberto. Non sape! E poi, quello che non sape tu che fare con sape!
Allora sape. Sape! Beh, questa è la Senti che la sua parolietto sta cange. Senti. Beh, ci ciuciamo che li contiamo che giochiamo pensato, diciamo. Beh, dentro mo non c'è figa dalla fiducia. E non la facciamo stile, figliamo la fiducia, no? E meno male che so io quello che mi la tiene tutto doppiate. Ciao, cammina. Cammina, Titi, cammina. La fiducia, iesi picca. Mamma? Non mamma. Mamma? Non mamma. Malata o non malata? Malata o non malata? Mamma? Malata? Non mamma. Non malata. Mamma! Malata! Rumbaldo, ma quando la spicci, E tu quando sali di Ciriegio, eh? Rumbaldo, guarda la piatto, sai? Acciatti, tu acciatti! A te piatto, sì! Attenzione come questi! A 1000 euro la scarpa e ti meno un calzetto in capo, eh! Sì? E io me ne ho la donna! E ti meno li collanti di meno! Acci li vieni li collanti tu, eh? Sì, li meno li collanti. Altri li vieni li collanti! Vieni qua, brutavo qua! Vieni! Vieni! Dai, picchia! Vieni! Ma c'è sosta di fili fessi. Ma c'è sosta di fili fessi. Proprio, c'è sosta di fili fessi. Ma io sto mi stracco, sai? Riposo. Guarda meno male che sta biscucchiati tutti i tuoi, che io non vi supporto. Non sto forte. Gridando, Lucane la muscia. Tu dove sei stato? Sta bene di casa Filippo e Sardino. Ma hanno mandato lo papà e lo Ciccio. E ci ieri fatto? Quelli dico che hanno risolto la questione, il problema. C'è saccio. E come non l'hanno risolto? C'è saccio. Voi a me non mi dicete mai niente, non mi dicete. L'importante è che come sposo io per Sardino mio. Importante che poi che non dico io. Poi il problema come si risolve. Tieni, ha ragione, aspettiamo, vediamo allora. Insomma. Dai, chiamalo papà, va, dille che torniamo. Papà. Buongiorno. Scusate, marito ma moene. Almeno non si sbriga. Non saccio, penso che sta bene. Almeno. Comunque, io volevo sapere una cosa. Piccemi di mandato a chiamare intorno. Ti ne rimesci in casa di Nia? Almeno che pensano un motivo serio questo. Serissimo, amico mio. Sette. Zittati bellucci, zittati. Poi mi faccio dire pure a me. È sempre sorta di me. Quello alla via di la seggia. Allora, Sacci, ti libero su pizzicaciola, che io non ci dico come Vincenzo le moto. Ha giù scoperto, siete sca cristiana che da appagliare tutti sti debiti. L'ha giù scoperto. E sta cristiana, diceva te.
Saccio tutto, caro Filiberto. Saccio di d'amore squagliato, che più lievito te toglie. Saccio. E saccio pure di malefatte, che li di malefatto alla buonanima di Luzzo Pascalì. Paraiso e riposo, comprese li corpi. Ma come? Saccio tutto. E sti cose te le dite proprio la tua amata Celia. E mo ha già capito perché appena si trasduto. Oh, tu sei stato qui, oh Filiberto tu qua, eccetera eccetera. Però mo penso che è arrivato il momento che si spiccia sta questione. E io e Fra Macicciu Buonasera. abbiamo studiato hanno modo che risolviamo il problema. E tu vuoi chiedere? Miracolo! T'andiamo a contato! Non ci conto. Ecco, bravo, non ci contare più. Ti diceva Filiberto Pizzicaciola che hai muccato questo modo che risolviamo il problema. Filiberto Pizzicaciola, tu la vuoi la felicità di nipoti? A forza la sicurezza. La ditta pure Sirisa sopra un testamento. Parì suaggia, scatta che non cantare. Ha detto tu abolire la felicità di Nipotita. Vuoi o non vuoi? Quindi. Allora, ci vuoi la felicità di nipotita? Così sposta fare con figlia Mara Filuccia? Noi non ci possiamo pagare i debiti. E manco la ciadretta. Come? Manco la ciadretta. E io ora rinunciare a 3 milioni e sta dico 3 milioni tutto per la felicità di nipoti, ma ui si di facci. Vai, sto matrimonio non sta da fare. Come? Sto Filiberto. Guarda, tu mi facci questo a me? Mostro! Tabi di Filiberto Pizzicaciola. Il corpa tua ha fatto piangere figlia. E ha fatto alzare dito addirittura nipoti da Sardino. Vergognate! Io? Sei te! Non tengo niente come discorno. Ah no? No, perché tu a sapere che io penso prima alla focia Bravo! e poi al lucore. Bella pezza. Casino, tutto quello che mi ha giocato, ti pensi che mi l'ha giocato così? Tu, da sapere un'altra cosa, che manco tu la quella felicità di figlia. Ah no? No. E c'è? Picce no! Cammina! Aspettate! Mo avete contato voi e mo più conto io. Tutto questo scasciglio è successo solo per colpa mia. E io aggiungo mentire di meglio. Beh, detto. Filippe, io lo so che tu sei ancora arrabbiato con me perché ti ho lasciato solo come un fraulo, no? Però se tu poco poco mi vuoi bene, no? Io sono disposta a sposarti. Oh sì, lo so, che tu tante volte me l'hai chiesto. E io, che stavo con un cascio dell'eredità, non ho mai voluto. Però adesso, per la felicità dei nipoti mia, io ti sposo.
Tresia! Ti amo ancora, Tresia! Ti amo come la prima fiata! Oh, Tresia! Ti... Ti ricordi il nostro primo incontro? Sì, c'era la Lea a Roma. Sì. E io camminando scroppolai longa. Ma tu eri lì, pronto ad aiutarmi per potermi rialzare. Certo, Tresia. Mi ricordo ancora. Stammo a Piazza Venezia. E proprio quando stavi salendo gli scaloni scropolasti. E poi la tua ombrella volò via e colpì in un occhio un povero cane, uccidendolo, poverino. Tresia, chiamai subito. Tresia, ti voglio sposare. Inverno! Oh, basta così, Catannacci c'è Bagnoni! Beh, allora mo c'è un deciso. Mo? Ma guarda, compare Arpì, dimmi compare Filippo. Sì, io e zia da Tresia non sposiamo. Non c'è bisogno che io Tresia come paglia i debiti. E quindi mancui. E poi pensava... Che figli nostri c'è fare? Sta pensava proprio a dirti. Me, facciamoli sposare, va? E facciamoli sposare, facciamoli. Rimbaldo! Ti chiede là? La chiama solo la Rafiluccia. Titina! Tu, figlia Lumiero, di cui tu buono con la ceraracca. Cose non festeggiare, dove ti muovi? Ami! Beh, cicciù, le bottigliane ti dammi. Ecco. No, cicciù boccatuna. Io sono grande. Vecchio. Sì. No, Il mio di quei giorni. questa alla zia Tezia e a compare Filippo. Grazie. Questo a Sardino e a figlia Marafilocci. Questo a Titina mia. Questo a me e questo a Lombardo. Ciccio, tu devi pensare al bottiglione. Non mi ricarico io. Allora, alla salute! Alla salute! Alla salute! Alla salute! Alla salute! E figli sposi! E bimbi! E bimbi! E bimbi! Bacio! Sardino! Le rimandi su sua figlia, ma... La salute! Alla salute! Beh, e ci sta facendo lui con la faccia al riso. Quasi che ha assicciato tutto buono. Meglio così, no? Però i chisto quante pene sono patire quando tieni razia ricca. Alla salute! Non uscire, aspettiamo un attimo, diamo il saluto agli attori. Cara, cara,
vogliamo ringraziare tutti quanti e li posso chiamare per nome. Pituccio Claudio Minisgallo, Michele Picetta Rossella Giannone, Sardino Carlo Galeoni, Raffinuccia Sandra Mariano, Arpino Gregorio Manieri, Titina Valerio Russo, Filiberto Roberto Presta, Tresia Lara Rizzo, Ciccio e Pasqualino Andrea Baccosino, Rombardo Gianluca Filograno. Per le musiche originali Alessandro Zuccaro, effetti sonori e musiche Giuseppe Schirinzi, scenografie Gianluca Falangoni, luci Dino Galeoni, trucchi Stefania e Natascia Sormona e Roberta Cavalera. Si ringrazia per la collaborazione Francesco De Sitto, Antonella Mariano e Marcello Garbino. E un caloroso applauso per il regista e l'autore del testo. Parliamo noi? Regista e autore del testo Andrea Baccassino. Chiudiamo da voi con questa commedia per l'ultima sera, uscendo un gesto di incoraggiamento per questi giovani, per la loro futura attività. Buonasera a tutti.